La signorina con Pisanti Prego, venga a guardarti. Sono stata io. Non ce la facevo più. Ho raccolto il ferro e ho cominciato a pestare. Più picchiamo, più coltelliamo, più mi sentivo... Forse... non dovrei dirlo... che sarò diventata forte. La signorina con Pisanti Sei tu. Ti aspettavo da tanto tempo. Questo medesimo giorno ti darà la vita... E' la morte. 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 Perthanolta, una vita. E' la morte. E' la morte. Grazie. Ma io non so come faccio a vivere in questo gelido mondo. Vorrei non soffrire più, che nessun giorno, nessun anno, mi faccia più male. Spregaci! Signore! Spregaci! Nessuno che io siano dato! Nessuno! Spregaci! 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 Grazie per la visione